Ciao dal Golfo dei Poeti per la giornata della poesia, per il Festival Internazionale della Poesia di Milano. Vi leggo una poesia in dialetto spezzino. Portivene Portivene, paese d'Arlechin in su pa de mae, Enfusica come n'alessoa a osso, Gagior da sentinera ai tron e ai corpi dell'Ebecio, A sento ad osse caessa dell'estade, Che la me porta dai tecarogi senza tempo, Neiti de baserco e de scabecio. L'amoe i trionfa e i pensei dei ciongio, I enae de rondanina, Raverte al primo vento dell'autunno. Portivene, paese d'Arlecchino inzuppato di mare, Frastornato come una lucertola al sole, Gagliarda sentinella ai tuoni e ai colpi di riveccio, Sento la dolce carezza dell'estate, Che mi porta dai tuoi vicoli senza tempo, Odori di basilico e di scabeccio. L'amore trionfa e i pensieri di piombo Sono ali di rondine, Aperte al primo vento d'autunno. Questa è Portivene di Eugenio Giovando.